Sì, non mi ho... Eh... Eh... No, non mi ho... No, non mi ho... Sì, si stesse... Ma poi vediamo, se non ci sono le macchine Finale... A questo dito, da questo lato C'è un passaggio che è che risponde L'aria popola C'è un'era... La cenata La cenata La cenata 0-0 Cambio 1-0 Cambio Wip 3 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 1 3 1 3 1 2 2 1 2 1 2 2 1 2 2 2 2 2 2 2 2 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 3 3 2 2 3 3 2 3 4 4 5 5 4 5 5 5 6 6 6 7 7 8 8 9 5 6 5 5 6 5 6 6 6 7 7 7 7 7 8 8 9 8 8 8 9 9 9 10 9 10 10 10 10 10 10 11 10 10 10 10 11 10 11 10 10 10 10 10 11 11 12 12 11 12 11 12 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 13 13 14 15 15 12 12 12 12 12 12 12 12 13 13 14 15 15 16 14 15 15 16 16 16 16 17 16 Grazie a tutti. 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 Cambio... Cambio... ... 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 ...... ... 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 ...... ...... ... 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 Cambio. Cinque mani. Cambio. Cambio. Del cinque. Del cinque. Del cinque. Del cinque. A presto, a presto, a presto, a presto. Sì, non è più... ... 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 Cambio Le nove Le tre nove Cambio Leccizze Gimbo Troppo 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 Cambio Troppo Osto Gimbo Troppo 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 Grazie a tutti. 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 Cambio. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.